Francesina, benvenuti sul mio canale. Oggi apriremo le scatoline di Play Foam. Guardate, vi piace? Questo è il colore rosa ossetto. Si apre, è pure appiccicoso. Le palline verdi. È bellissimo. È appiccicoso. Apriamo tutti. Il blu, wow. Solo che è un po' difficile da aprire, ma è bello. Chissà che c'era qua. Ora mischiamo tutti i colori uguali, tipo blu e blu. Viola! Wow, che bello! Guarda! Io faccio una palla, oppure qualcos'altro, una graffetta, un divano, una cuccia, si possono fare un sacco di cose. Sono piccole palline. Pure il giallo è bello.